Riflessi E ti amo In mille modi diversi Ed ogni giorno lo specchio ne riflette una nuova, diversa immagine Perché ogni cosa subisce un cambiamento Anche la luna, seppure immobile, muta Per esprimere la sua antica origine Sarà forse perché il sole le conferisce il ricordo di tempi lontani Il sole Che, a differenza sua, sembra non trovare pace Ed io sono quel fuoco Che si tormenta in ogni modo E che finisce poi sempre per annegare nella melanconia Ed il mio riflesso si consuma in quel lungo attimo in cui finalmente muoio Mentre lascivo Giaccio sotto i colpi del tuo ventre